Sì, si parte! Ecco, sei già spento l'omotovolo, non va male. Mamma mia, infatti quel processo mi stanno schiacciando, tra poco devo andare a saltare. Qua c'è già chi si è incastrato, ragà. Chi si è incastrato? Che ho fatto? Alcuno c'è rovesciato. Sono passato sopra Valerio, non ho fatto un posto, vale. Vabbè, ce l'avevi il casco, Valerio. Eh, questo coso è alto, vale. Quando vado troppo in avanti tu finisci tutto sotto il cofano e non ti vedo più. Tu sei passato tutta la robina, perché ti faccio mai cinque. Ma tu ti metti a vicenda proprio a quella dovevi scegliere. Oh, qual'altro a Torino è la battaglia, eh? Ma guarda mio. Eh, eh. Ma dove se le hai la torino? Che abbiamo qua? Salvo! Guarda, sale l'omoto questa volta, eh? Sì, sì, no, non è male. Sì, no, non è male. Raga, parla duri, stiamo capitando un attimo. Superatemi. Oh mamma! Oh mamma! Grazie. Grazie! Troppo, grazie! Poi ecco, puoi ecco Forte dio Che c'è? Ma volta indietro lo siete C'è Taxib che sei incaslato, Croton che precipita Si allento Scusa bro Ma che cazzo? Non va Mamma mia, tosta sta salita, guarda questo lato Ma non va Vai Taxib Dai Dai che ce l'ho qua Guarda, guarda, guarda che bello Aspettateci che c'è qualcuno che non esce Continuato a salire perché sennò Oh, sta cosa sale che è una meraviglia Non me l'aspettavo Si, comunque pure il mio, il mio è un mostro Mamma mia, troppo bello Guarda, no Guarda Valerio, piano piano, zitto, zitto Con quel coso, eh, no No, quello capito Sì Perché poi va a manetta Ah, va, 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 Valerio Ragazzi, ma sono tanti grandi Sì No, ma cazzo qua c'è cosa Dici che riesco a salire Eh, dovete passare a sinistra No, non riesco a salire, aspetta, aspetta No, non riesco a salire da qua Sarebbe stata una sola Chi c'è, Joe? È caduto Joe Sì Sì Guarda la macchina a volare Scusa, salvo Scusa, salvo No, ci fermiamo su, su, su direttamente, l'aspettiamo lì Il mio non dà problemi Il mio non dà problemi Si può salire Ragazzi, perché devi cascare di sotto per imparare tutto Mamma mia Attento, Tori Dai, c'è una cazzo opere Perfetto Sta piovendo Anzale Dai, siamo a metà dell'opera Oh, cazzo Mamma mia, sui due ruote Michael, dovevi guardare in me Eh, è vero, cazzo Mi portavo a te oggi Ma che è che c'è sto colarco? Michael, e mi sono fermato qua Aspettiamo tutti, che ascemmo Sì, sì Almeno vedo tutti quelli che scendono Oh, cazzo Sto scendendo È brutto io È questo Sterminetto Guarda come volano Sto alterrano sulla cappotta Quello è finito giù dall'altra parte Chi è che andava per farlo? Si è volato un ponte morto Ma perché questo civile mi stavano andando? Trinta ravioli Chi manca raga? Chi manca? Arrivo io Poi salvo c'è qualcun altro contesto No, sono solo, sto cappottando Vabbè, sono su strada Perfetto Guarda come ho posto Ci sono tutti raga Non mancavano due Ma C'erano povere Ma state a fare il raduno? Sì Sì Ma non è benedito Ma non è benedito Qua è una benedizione Qua è qua Le 60 minuti Mi ho visto Mi sono scattato Le 60 minuti Mi ho visto E' come cammino Maxi che mi chiude la strada Non riesco a passare Eccolo, eccolo che si gira Vabbè ragazzi, io vi saluto Arrivederci Arrivederci Ciao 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 Ma sarebbero tre Michele Non mi vedi No, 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 no Cazzo Che è successo, Valerio? Ma come hai sentito? Ma che cazzo sta su? Noo Bastardo Bastardo di merda Raga, e adesso? E' finita la strada Dai, dai, dai Oh, frenate che non c'è più strada Oh, non c'è più strada? Eh no, se ti vuoi buttare nel burrone Bellissimo Noi ci buttiamo Gira, gira, gira Gira, gira, gira Saliamo lì Quanto fuori strada Oh, caspita Guardate che non è arrivato Oh, mamma Oh, mamma Muttiamo Andiamo, dai, ragazzi Sì, sì Sembra il rambo Grazie, Vale Grazie Grazie, Tony Grazie, Tony Niente, tranquillo Messo che ero un po' incastrato Ops Ma cosa sta succedendo lì? Ma cosa sta succedendo lì? Sai, hai visto come sale, hai visto come sale? Guarda quello Guarda quello Guarda quello Guarda quello di Taxi Guarda quello Guarda quello Ah, vai, cada volta Oh, mamma Dove stiamo andando qua? Per destra P*****, dove stiamo andando? Ma sembrere un bel spazio mamma mia che laggata che è successo a taxi stavo cambiando sto cercando le castagne gli asparagi gli asparagi veramente dopo la pioggia escono i crastoni cosa che escono da che escono i crastoni, le lumache bella questa questa rotonda ma perchè ci siamo fermati? ma che è lanciato quello ragazzi noi siamo rimasti dietro qua qua vedi qui qua guarda che bello qui aspetta aspetta aspettate che stiamo arrivando anche noi siamo rimasti dietro ma gli altri dove erano? eh bu sono più avanti no sono indietro come si è attrava c'è un bel male ops aspetta poverino la passione è un progetto che riparmo è ampio fa tutti dentro i calcivolti così vediamo si passa campionato e sta ancheGO solo leggero chiamo chiamo farmi così e c'è un paura ma lei ti fa tutti i gesti peccato che quello in mezzo salvo non ha nessuna luce non hai niente di... come no? ce l'ho le luci guarda ma si sono spente queste sono le luci dei barboni penso con le colorate scusa ma con mezzo del genere metto le luci di perere delle salite a Santana ma stai giocando gta mica a cordu no assolutamente vabbè a posto è comunque stupendo la foto così tutto colorato ma spavolta a te addevo poi lo metti si dai palesi vedi che il problema è tu belle salite mamma mia guarda come si è andato e c'è mai qualche un attimo ero dall'altra parte della montagna e vi ho fatto la foto al ponte intero è tutto illuminato ora caduta è d'obbligo prendimi guarda mamma mia guarda quello da sotto mamma piano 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 a adesso on cazzo oporgh dai c'è che non ne rimane niente mamma mia guarda quello taxi se ne va la raga allora ha fermato sterminetto no vinca che culo no no fuck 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 guarda il suo ovo scherzetto tutti che volano adesso se andiamo giù dobbiamo andare si dobbiamo fare questa pezza di qua che si può ah giù ci dobbiamo buttare ci dobbiamo buttare ah dobbiamo scendere e c'è 2-3 una prova vai vai che è già lo salto oh cazzo ehheh ahah aspetta un attimo ecco ah si sarebbe fico però ti ripeto non ho la playstation e quindi non la posso fare ah comunque quello che avete sentito è una scoreggia ma sono finiti i possiedi ragazzi e ce li invalchiamo è una scoreggia è una scoreggia Grazie a tutti Grazie a tutti